Li sentite i cani? Cominciamo già male Stretching facciale Per fare bene lo stretching facciale noi quando facciamo i laboratori di teatro consigliamo sempre agli allievi di immaginare di infilare in bocca un chewing gum molto molto duro e di masticarlo molto duro e molto grande gli facciamo proprio fare il gesto così questo esercizio se lo volete fare anche se non fate teatro è molto utile perché vi fa bene sciogliere la mandibola vi fa articolare bene le parole e poi lo stretching facciale previene le rughe quindi ecco perché noi attori sembriamo sempre più giovani secondo voi io quanti anni ho? più di quelli che pensate questo passare dalla nota più alta alla nota più bassa con la bocca chiusa è molto utile per riscaldare in frettissima la voce bene si comincia sentite che già la voce è molto più calda prima ce l'avevo così e invece adesso ce l'ho così leggerò il capitolo 14 di Dr. Sleep capitolo 14 corvo vieni qui papà no non mi piace vieni qui papà aveva sussurrato Nipo Berry avvicinati c'era qualcosa che c'era qualcosa che non andava non vedevo una minzega serpente aveva appena inserito il primo dvd comprato al sex shop del sex shop serpente aveva appena inserito il primo dvd comprato al sex shop di sex shop sex shop sex shop yo la sex shop sex shop sex shop sex shop sex shop Serpente aveva appena inserito il primo DVD comprato al sex shop di Sidewinder Corvo raggiunse il compagno moribondo e gli tenne la mano mentre sfumava via in un abisso di dolore E quando ritornò Ascoltami, lei ci sta spiando Però quando è partito il porno Una faccenda difficile da capire se non eri un localizzatore Soprattutto se chi ti raccontava la faccenda era in fin di vita Ma Corvo riuscì lo stesso a coglierne il senso Coglierne Ma Corvo riuscì lo stesso a coglierne il senso I tre assatanati che se la spassavano a Bordovasca avevano sconvolto la ragazzina Proprio come si era augurata Rose Ma non si erano limitati a spingerla via Costringendola a smettere di sbirciare Ma non si erano limitati a spingerla via Costringendola a smettere di sbirciare Per una manciata di secondi Barry l'aveva sentita sdoppiarsi Lei si trovava ancora sul trenino lillipuzziano con il padre Pronta per il picnic Ma l'attimo di turbamento aveva creato un'immagine fantasma priva di senso Nella quale lei era seduta sulla tazza di un bagno Magari si trattava di un ricordo Non credi? Azzardò Corvo Sì Rispose Barry I bifolchi hanno sempre in testa un mare di stronzate Probabilmente non è nulla di importante Però per un attimo Mi è sembrato che avesse una gemella Papà non capì bene Ma si sforzò di annuire In caso contrario Forse ci sta prendendo in giro Passami la cartina Jimmy Pitagora aveva l'intero Hampshire sul portatile Corvo girò lo schermo verso Barry Lei è qui Diretta Cloud Glenn con il papà Nipo picchiettò il monitor con un dito Gap Cloud Gap Quel cazzo che è Spostò l'indice verso nord-est E da qui invece È arrivato il segnale fantasma Papà afferrò il laptop Cercando di non Papà afferrò il laptop Cercando di non notare la goccia di sudore infetto Sudore infetto Papà afferrò il laptop Cercando di non notare la goccia di sudore infetto sullo schermo Devo capire a volte ci sono le frasi ma non si capisce chi le dice Quindi devo andare un po' avanti per capire chi pronuncia questa frase Anniston è vita libera Ok Anniston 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 Lei abita lì Barry Probabilmente ha lasciato sue È passata una mosca Si è sentito Nel microfono Vaffanculo Anniston Lei abita lì Barry Probabilmente ha lasciato sue tracce psichiche in ogni angolo Tipo cellule di pelle morta Certo Sogni a occhi aperti Ricordi un mare di stronzate come ho detto E adesso il segnale è sparito Si ma Barry strinse Corvo per il polso Se lei è così potente come sostiene Rose È possibile che ci stia davvero giocando Una specie di trucco da ventriloco insomma Ti sei mai imbattuto in un Ti sei mai imbattuto in una testa di vapore Capace di una roba simile No ma C'è sempre una prima volta Sono quasi sicuro che la ragazzina si trovi con il padre Ma Ma sei tu che devi decidere se ti basta questa mia parziale convinzione o Nippo ricominciò a sfumare E ogni forma di dialogo si interruppe Papà si trovò di fronte a una scelta difficile Era la sua missione Probabilmente nulla sarebbe andato storto Ma il piano apparteneva a Rose Che ne era letteralmente ossessionata Se avesse combinato una cazzata avrebbe dovuto scontare le pene dell'inferno L'uomo lanciò un'occhiata all'orologio Dandogli del vecchio credulone Ma si sbagliava E sta passando un aereo Ne approfitto per bere Lo so che è una maleducazione bere dalla bottiglia Però non posso perdere tempo a versarmi ogni volta un bicchiere Abbiate pazienza Non possiamo più contare su Barry al 100% No, è Rose questa Non possiamo più contare su Barry al 100% Gli rispose Però mi fido di te Che cosa ti suggerisce l'istinto? Un bel niente, ecco perché l'aveva chiamata Glielo confessò restando impaziente attesa Lascio a te la decisione Conclusa lei Cerca di non combinare un disastro Pensato A volte ci sono delle frasi pensate nel libro In cui io poi aggiungo l'eco Per far capire che sono pensate Per appuntarmi che la prossima frase che dirò sarà pensata Al microfono dico pensato E poi dico la frase Grazie tante, cara Rose Si disse Per poi augurarsi che l'altra non avesse percepito il pensiero Si sedette Non mi piace Si sedette Il cellulare chiuso ancora in mano Assecondando l'ondeggiare del camper Annusando il fetore della malattia di Barry e chiedendosi Quando gli sarebbero comparse le prime macchie sulle braccia sulle gambe e sul torace Poi si diede una mossa Raggiungendo Jimmy e appoggiandogli una mano sulla spalla Quando arrivi ad Annuston fermati Perché voglio scendere Papà Corvo li guardò ripartire dall'area di servizio in fondo alla strada principale di Annuston Resistette all'impulso di inviare a serpente un messaggio a breve gittata Prima che fosse fuori mano Sfruttando quel pizzico di poteri telepatici che possedeva Pensato Mi sono sbagliato Tornate a riprendermi Mi sono sbagliato Tornate a riprendermi Più insicura Mi sono sbagliato Mi... no Mi sono sbagliato Tornate a riprendermi E se invece ci avesse visto giusto? E se invece ci avesse visto giusto? Quando gli altri furono spariti Lanciò uno sguardo interessato alla piccola Triste... no Lanciò uno sguardo interessato alla piccola Triste fila di macchine usate davanti all'autolavaggio nei pressi della stazione Indipendentemente da che cosa fosse successo ad Annuston Avrebbe avuto bisogno di un mezzo per uscire dalla città Avrebbe avuto bisogno di un mezzo per uscire dalla città Nel portafoglio aveva abbastanza denaro per comprarsi un catorcio Che l'avrebbe portato nel punto prestabilito per l'appuntamento Sulla I-87 vicino ad Albani Il vero problema era il tempo Ci avrebbe impiegato almeno mezz'ora per acquistare un'auto Ed era troppo Finché non fosse stato certo che si trattava di un falso allarme Sarebbe stato costretto a improvvisare Affidandosi alle sue capacità di persuasione Affidandosi alle sue capacità di persuasione In fondo non l'avevano mai tradito Corvo entrò senza fretta nel distributore Acquistando un cappello dei Red Sox Se si trovava nella loro patria Tanto valeva vestirsi da fan Fu tentato di aggiungere un paio di occhiali da sole Ma alla fine decise di no Grazie ai telefilm Per buona parte della popolazione Un uomo di mezz'età In ottima forma fisica Con le lenti scure Era un presunto killer Gli sarebbe bastato il berretto Si incamminò per la via principale Raggiungendo la biblioteca Dove Abra e Dan Avevano discusso i loro piani di battaglia Nell'atrio dell'edificio Trovò ciò che stava cercando Sotto la scritta Dà un'occhiata alla nostra città Una cartina di Enniston Con indicate chiaramente Tutte le vie e le stradine Ricontrollò dove abitava la ragazzina Bella partita ieri sera Gli disse un tale Una pila di libri tra le braccia Per un attimo Corvo non capì Di che cosa stesse parlando Ma poi si ricordò del suo nuovo cappello Poco ma sicuro Gli rispose Lo sguardo fisso sulla mappa Prima di uscire aspettò Che il fan dei Red Sox si allontanasse Il berretto funzionava Ma non aveva voglia Di mettersi a chiacchierare di baseball Lo trovava un gioco idiota Rich Lancard era una viuzza Con graziose case in legno E villette in mattoni Che terminava in una piazzola circolare Appena uscito dalla biblioteca Papà aveva afferrato al volo una copia Papà aveva afferrato al volo Una copia del Lanniston Shopper Ed era impegnato a sfogliarlo All'angolo dell'isolato Appoggiato a una providenziale quercia Fingendo di leggerlo La pianta bloccava la visuale della strada E forse era un bene Perché a metà della via Era parcheggiato un pick-up rosso Con un tipo alla guida Sono un po' storto Il camioncino era vecchiotto E sul pianale c'erano qualche attrezzo E una moto zappa Quindi il tizio in questione Forse era un giardiniere In quel quartiere sembravano poterselo permettere Ma perché se ne stava fermo lì? E se fosse stata una specie di bambinaia? All'improvviso Corvo fu contento Di avere preso Barry sul serio Abbandonando il gruppo Treno La domanda era Come comportarsi? Avrebbe potuto chiamare Rose Avrebbe potuto chiamare Rose per un consiglio Ma la loro ultima conversazione Non aveva portato a niente Avrebbe ottenuto le stesse risposte Consultando una sfera di cristallo Se ne stava ancora a mezzo Nascosto dietro la cara vecchia quercia Decidendosi sul da farsi Quando gli venne in soccorso Quella provvidenza Che favoriva il vero nodo E non i bifolchi Una porta A metà del cammino si aprì E uscì una coppia di ragazzine Gli occhi di Corvo erano acuti Come quelli dell'animale Da cui prendeva il nome E le identifico E le identificò all'istante Erano due Erano due delle tre mocciose Delle fotografie sul computer di Jimmy Quella con la gonna marrone Si chiamava Emma Dean L'altra Con i pantaloni neri Era Abrastone Tornò a fissare il pick-up Il guidatore Vecchio quanto il suo veicolo Era sdraiato Ma si drizzò all'istante Vispo come un grillo Per usare un'espressione Cara ai bifolchi Vigile e attento E così lei li aveva davvero presi in giro Corvo non era ancora certo Che fosse delle due Ma di un particolare Era sicuro I compagni sul Winnebago Si erano lanciati In un inseguimento inutile Si sfilò di tasca al cellulare Ma senza comporre nessun numero Osservando la ragazzina Con i pantaloni neri Scendere lungo il vialetto Che conduceva la strada Quella con la gonna marrone Quella con la gonna marrone La seguì con lo sguardo Per un secondo E poi rientrò in casa Mentre la coetanea Con i calzoni Ovvero Abra Attraversava Richland Kart Il vecchio del camioncino Alzò di colpo le mani Con un'espressione perplessa Lei rispose Sollevando i pollici Non preoccuparti È tutto a posto Una sensazione di trionfo In vestì corvo Più potente Di un cicchetto Di buon whisky Non esistevano più dubbi La testa di vapore Era Abra Sorvegliata Vista da un vecchio babbione Con un pick-up In discreto stato Il mezzo ideale Per trasportare lui E la sua giovane preda Fino ad Elbeni Chiamò subito Serpente Non sorprendendosi O preoccupandosi Per il messaggio di Utente non raggiungibile Cloud Gap era la parla Cloud Gap era la perla Dei dintorni E guai se un paio di ponti radio Avesse lo rischiato Di rovinare le foto Dei turisti Non aveva importanza Se non fosse riuscito A tenere a bada Il nonnetto e la piccola Tanto valeva Rassegnarsi alla pensione Fissò il cellulare Per poi spegnerlo Per una ventina di minuti Non aveva intenzione Di parlare con nessuno Neppure con Rose Era la sua missione Nella sinistra Stringeva ancora Lanniston Shopper Piegato a metà La destra Era infilata Nella tasca Del giubbotto Intenta a levare Il cappuccio Di un ago Mi scusi Temo di essermi perso Sarebbe tanto gentile Da darmi qualche indicazione Billy Freeman Era agitato Con i nervi A fior di pelle In preda A uno strano presentimento Ma si lasciò Abbindolare ugualmente Da quella voce gentile E dal sorriso smagliante Che ispirava fiducia Allora la rifaccio Col sorriso smagliante Mi scusi Temo di essermi perso Sarebbe tanto gentile Da darmi qualche indicazione Giusto per una manciata Di secondi Ma fu sufficiente Tempo di riprendersi E di allungare la mano Dentro il cassetto Del cruscotto E sentino a lieve puntura Sul lato del collo Pensato Un insetto Un insetto Pensò Prima di collassare Su un fianco Gli occhi Rigirati nelle orbite Gli occhi Rigirati nelle orbite Corvo aprì la portiera E lo spinse via dal sedile Facendogli sbattere la testa Contro il finestrino Del passeggero Gli sollevò le gambe inerti Sopra la leva del cambio Chiudendo con un colpo secco Lo scomparto del cruscotto Per fare più spazio Per poi Scivolare al posto di guida E riaccostare la portiera Respirò a fondo Guardandosi intorno Pronto a tutto Anche se non ce n'era bisogno Richland Cart Sonnecchiava tranquilla Nella pace del pomeriggio Fantastico La chiave era infilata Nel blocchetto L'uomo accese il motore E la radio Tuonò con il rugito D'azotico entusiasta Di Toby Keefe Toby Keefe Che Sarà qualche Qualche Boh Conduttore radiofonico O un cantante Dopo controllo Nel caso la cambio Che Dio benedica l'America Riempiamo Troppo veloce Che Dio benedica l'America Riempiamo i boccali di birra Mentre si affrettava a zittirla Un lampo improvviso Lo accecò per un istante Corvo aveva solo un bricio Di facoltà telepatiche Ma era profondamente legato Alla propria famiglia In un certo senso I membri del nodo Erano parte di un unico organismo Un suo compagno Era appena morto Cloud Gap non doveva servire Unicamente a sviarli Ma a sorprenderli In una cazzo d'imboscata Si sentiva ancora confuso Quando venne raggiunto Da un secondo Tremendo lampo E poco dopo Da un terzo Avevano sterminato Avevano sterminato La squadra d'assalto Cristo santo Tutti e tre Impossibile Forse Respirò a fondo Per altre due volte Si costrinse ad accettare Quella terribile eventualità Nel caso Sapeva perfettamente Di chi era la colpa Di quella Fottuta Testina Di vapore Osservò la casa di Abra Dall'interno Il silenzio assoluto Grazie al cielo Aveva progettato Di spostarsi Sulla strada Con il piccato E imboccare il vialetto Ma di colpo Gli sembrò Una pessima idea Almeno per il momento Scese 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 O scese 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 Si piegò dentro L'abitacolo E afferrò Per la camicia E la cintura Il nonnetto Che ronfava Lo trascinò Di nuovo dietro Il volante Perquisendolo Velocemente Nessuna pistola Peccato Gli avrebbe fatto comodo Agganciò La cintura Di sicurezza In modo Che il vecchio Non crollasse Contro il clacson Facendolo suonare Poi Si incamminò Senza fretta Verso la casa Della ragazzina Se l'avesse vista Facciarsi a una finestra O notato Il leggero tremolio Di una tenda Sarebbe scattato Di corsa Ma nulla Si mosse Forse Non tutto Era perduto Ma una simile Considerazione Era passata In secondo piano Dopo quegli atroci Lampi accecanti Ormai Non desiderava Altro Che mettere Le mani Sulla lurida Puttanella Che aveva causato Al nodo Un mare di problemi E scuoterla Fino a spezzarle Le ossa Oggi Che non stanno Abbaiando i cani C'è una cazzo Di mosca Che mi sta infastidendo Ora la fumico Se ve lo stesse Se ve lo stesse Chiedendo Il liquido È al gusto Di mero grana O mera grana È al gusto Dell'albero O del frutto È buono Abra caracollò Caracollò Abra caracollò Lungo il corridoio Quasi in catalessi Gli stone avevano Gli stone avevano Una tavernetta Accogliente Nel seminterrato Ma la cucina Era il loro posto preferito Il più confortevole E lei lo raggiunse Senza nemmeno rifletterci Allargò le mani Sul tavolo Dove lei e i genitori Allargò le mani Sul tavolo Dove lei e i genitori Avevano consumato Migliaia di pasti Sbirciando Con lo sguardo vacuo Fuori dalla finestra Sopra il lavello In realtà Non era neanche lì Si trovava Cloud Gap A controllare I cattivoni Che si riversavano Fuori dal Winnebago Serpente E nocino E pitagora Conosceva i loro nomi Grazie a Barry Però qualcosa Non tornava Ne mancava uno All'appello Pensato Dov'è il corvo? Non vedo il corvo! Nessuna risposta Perché Dan E il padre E il dottor John Erano impegnati Alla fine Riuscirono a stecchire I cattivoni Al gran completo Uno dopo l'altro Prima nocino Merito di papà E viva Poi pitagora E per l'ultima Serpente Ogni colpo mortale Le rimbombone Rimbombò Ogni colpo mortale Le rimbombò Rimbombò Rimbombare Rimbò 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 Rimbò